Allora assaggiamo prima di iniziare col biscotto ragazzi, lo mangiamo il marierino strabico, li mordiamo via un pezzo di testa, ok dai proviamolo Buono raga, sa di cane Dobbiamo dormire perché sta arrivando la notte e poi dobbiamo andare a continuare a cercare il portale Oh raga guardateli eccolo, guarda che ti ho mangiato prima, cos'è un'isola di maiali questa? Questo mi sta guardando male proprio Vai via, vai Di là dobbiamo andare Vediamo qui Ancora di qua, ok È andato sotto qua? Sì Ok Ovvero non è neanche qui tipo Sono a livello 46 Beh vediamo insomma, sì è qua Vediamo sotto Ho trovato Yes Aspetta vedi, l'ho sentito però L'ho fatto in tempo a distruggerlo ragazzi Oh no no no, porca miseria c'è Eccolo Uno è rimasto Ce ne sono altri? Sì Merdina Ah perché ci sono loro che fanno finta di essere Oddio Stupidi pesci Siamo salvi? Ci sono altri pesci, marci qui? No? Ok Quindi questo è il portale Bene, mi mancano tre occhi Innanzitutto me ne vado da qui Quello che dobbiamo fare adesso è Pensare a tutto ciò che mi potrebbe servire ragazzi Per fare la boss fight Ci facciamo qualche pozione e andiamo Resistenza al fuoco mi serve a qualcosa Non mi serve a niente penso Ok abbiamo otto perle Tre quelle per fare il portale Questo non mi serve Fammi depositare veloce tutto Protezione al 3 Indistruttibilità al 3 Ripristino Atterraggio morbido al 3 Protezione dal fuoco 4 Indistruttibilità al 3 Ripristino Niente, niente Indistruttibilità al 3 Ripristino e ripristino Spada fa schifo L'arco è strafigo Qui abbiamo La salute istantanea Forza Caduta lenta Abbiamo la carota d'oro Otto perle di Ender Tre occhi Che ci servono per finire il portale Una spada in più Le ampolle vuote E visione notturna Sei mele d'oro Fine Questo è quello che abbiamo Ok andiamo Adesso io secondo me morirò Aiuto Aiuto Le carote Abbiamo l'acqua Le mele d'oro Caduta lenta Forza Visione notturna Salute istantanea Io entro Ciao Scusa Dove sta il drago Ah di là Lo vedo Oh merda Le perle Le perle Mettile qua Ok Quante Endermanni E' preso danno eh Figlio di Oh merda Corri Mi hai visto Onde è Enderman Vai via Enderman Non rompere le p***e Vai via Idiota Salta amico Ce la puoi fare Ok Oh shit Chi mi sta facendo danno Vai via Oh no Oh no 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 Brutta merdina Oh Cacchio Ok ce la possiamo fare Torniamo indietro Oh no E qua come faccio Faccio prima così Ehm Vai Su Ehm Ok Ok Non rompere Stupido drago Adesso è morta Ecco Ok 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 Forza Ops Ho guardato l'Enderman Vai via Brutta testa di m***a Quanti cristalli mancano Mi sta curando Lì Veloce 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 Quanto manca Ok Ops Che cacchio ho fatto Oh mio dio Che cacchio volevi fare Vittoria Yes Ok C'è un altro C'è un altro Ups Vai via Si sta curando anche con questo qua Dai quasi Più su No Quale era questo Yes Ce n'è un altro qui da qualche parte Fammi vedere Dove si sta curando? Si sta curando ancora da qualche parte Questo imbecille Si Quello Quello Sono un cecchino nato raga Sono un cecchino nato Veramente Perché non scende? Eccolo Porca miseria Sta scendendo Vieni vieni Cavoli Oh che cacchio Ho finito le mele Adesso devo attaccarlo con le frecce Hai paura? Oh merda Io si Io ho molta Raga il soffio del drago Non lo voglio Ok lo prendiamo dai Ci proviamo L'ho preso L'ho preso Muori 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 Sta scendendo? Che cacchio stai facendo? Nel culo ti sparo le frecce No le ali no Avete detto di no Ok Non prendertela con me Io non sono cattiva Ti voglio liberare dal male Quanto manca caduta lenta? 20 secondi Al collo al collo Oh merda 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 Porca miseria Curati veloce Che cacchio Sono quasi morta Ultimo Ma sparisce nel nulla Che cacchio sei l'ender dragon o che cacchio è? Il mago Ma che cacchio mi ha sparato una frecce Ah sono io Yes Ho vinto L'ho sconfitto First try ragazzi First try Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Ho vinto Adesso raccogliamo Quello che dobbiamo raccogliere qua Non ci credo ragazzi Non ci credo Oh Quanta esperienza è raga Ok Dove è andato? Ah è qua Ok Eccolo ragazzi Questo qua Uuuuh Adesso entro qua dentro? Proviamo Proviamo La fine Una cacca di mucca in mano Finito Minecraft We are the champions My friend Do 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 L'abbiamo sconfitto Lo sapevo GG Per noi Mettiamo le cose importanti qua dentro Quindi ragazzi Noi adesso stacchiamo Dopo aver sconfitto il drago Devo andare a riposare Devo andare a dormire Perché sono tipo Adio Adio Noi adesso stacchiamo Noi adesso stacchiamo Noi adesso stacchiamo